Ok. Iniziamo! Reagisce la perfettina quando c'è la pioggia. All'improvviso si mette a piovere e la perfettina reagisce così. Quando una persona reagisce alla pioggia. Mamma mia, paura. Paurosa ha paura della pioggia. Cioè. Quando una persona normale vede che c'è la pioggia. Quando una persona adora la pioggia. Quando una mia amica reagisce alla pioggia. Via. I capelli, Quando un mutante reagisce alla pioggia. Quando un mutante ha paura della pioggia. Sta iniziando a piovere. Spero che vi sia piaciuto il video. Iscrivetevi e mettete un like. E non il pollice in giù, ma il pollice in su, capite? Grazie. Addio. Il prossimo video sarà di come salutare la gente alle persone. Tipo i divini. I poveri. Sì, ma finta!